das Neves. A te la parola, fratello Pereira, benvenuto in Italia online, e a te, pastore tesoriere, benedetto la parola per tradurre. Dio vi benedica e Dio vi usi. Amén. Muchas gracias, Obispo Fabio. Grazie, Vescovo Fabio. Les saludo con la paz de Cristo, amados hermanos, Vi saluto con la pace di Cristo, cari fratelli, y agradezco a Dios por esta muy amable invitación de vuestro obispo. Recording in progress. e ringrazio il Signore per questa possibilità, questo piacevole invito che mi avete rivolto. Como recién lo escuchábamos, fue una bendición nuestro evento en Portugal. Come stavamo ascoltando ora, è stata una grande benedizione l'evento che si è svolto in Portogallo poco fa. Nos gozamos grandemente con aquellos hermanos que llegaron de toda Europa Ci siamo rallegrati insieme a tutti i fratelli che sono arrivati da tutta Europa y queremos agradecerles, hermanos, por haber venido a Portugal a compartir con nosotros. e voglio ringraziarvi perché siete venuti in Portogallo a condividere del tempo con noi. Agradezco una vez más esta invitación. Ringrazio di nuovo per questo invito Y quiero ir, hermanos, a la palabra de Dios, e voglio andare subito alla parola del Signore, invitándoles a que abran sus Biblias en el Evangelio según San Mateo, e voglio invitarvi ad aprire la Bibbia nell'Evangelo di Matteo para que hablemos sobre el tema principio de dolores. affinché possiamo parlare sul tema il principio dei dolori. Vamos a centrarnos más que todo en los capítulos 24 y 25. Vogliamo concentrarci in modo particolare sui capitoli 24 e 25. Antes de que vayamos allí, hermanos, Prima di andare là, quiero hacer un poquito de historia. voglio fare un excursus storico. Hace unos 15 años atrás salimos de nuestro país, Uruguay, con rumbo a Colombia. 15 anni fa siamo usciti dalla nostra nazione, l'Uruguay, con direzione Colombia. Y fue en Colombia que me encontré con muchos hermanos haciéndome preguntas sobre profecía. E fu là che mi incontrai con diversi fratelli che mi chiedevano sulle profezie. Nunca fuimos expertos en este tema en realidad, Non eravamo esperti in questo tema veramente, pero la necesidad nos hizo tener que buscar un poquito más profundamente. però il bisogno ci fece approfondire l'argomento. Y en aquellos años, hermanos, me interesé sobre la cronología de todos los eventos proféticos. E iniziai ad approfondire la cronologia degli eventi profetici. Y luego tuve la oportunidad de compartir algunas enseñanzas en 4 o 5 países. E così ho avuto la possibilità di condividere alcuni insegnamenti in 4 o 5 nazioni. No en todos la enseñanza fue recibida de la misma manera. Non in tutte le parti hanno ricevuto questo insegnamento allo stesso modo, Porque cuando este servidor se puso a hablar de fechas, de años, perché quando ho iniziato a parlare di dati e di anni, algunos hermanos se asustaron un poquito, se preocuparon. alcuni fratelli si sono un poco impauriti, sono iniziati a preoccuparsi, Porque siempre hemos creído que la doctrina de los eventos futuros perché abbiamo sempre creduto che la dottrina degli eventi futuri se basa más que todo en el principio de la inminencia. si basa soprattutto nel principio dell'imminenza. Por ejemplo, decimos que el levantamiento de la iglesia es inminente. Ad esempio, noi diciamo che il rapimento della Chiesa è imminente. Es decir, puede suceder en cualquier momento, ¿verdad? Cioè, questo significa voler dire può succedere in qualsiasi istante. Y hablamos de la inminencia porque la Biblia habla así, E noi parliamo di questo perché la Bibbia ne parla. diciendo que el día y la hora nadie lo sabe. Perché l'Evangelo dice che il giorno e l'ora nessuno li conosce. Sin embargo, no menciona los años. Però non vengono menzionati anni. Dice el día y la hora, pero no dice años. Quindi vengono nominati nel giorno e nell'ora, ma non dice nulla a proposito degli anni. Y la realidad es que Dios sí habló de años. E in realtà che Dio ha parlato degli anni. Por ejemplo, en el Antiguo Testamento, Él le hizo saber a Daniel
Nell'Antico Testamento, ad esempio, lui fece sapere a Daniele en qué año se iban a cumplir los años de cautividad de Israel, quando si sarebbero compiuti gli anni di cattività di Israele cuándo iban a poder regresar a la tierra, ¿verdad? e di conseguenza quando avrebbero potuto ritornare alla terra promessa. Y a Daniel también le enseñó sobre estos días E a Daniele anche fu insegnato circa certi giorni y le especificó los años que transcurrirían para algunos eventos. e gli fu detto gli anni che sarebbero trascorsi per l'adempimento di alcuni eventi. Otros profetas también escucharon sobre los años. Anche altri profeti hanno ascoltato circa anni. Por ejemplo, el profeta Oseas, Osea, ad esempio, que habla de 2 días proféticos. che parla di 2 giorni profetici. Y luego dice que al tercer día el pueblo se iba a levantar. E viene detto che il terzo giorno profetico il popolo si sarebbe rialzato. Y Jesús mismo también habló de años. Anche Gesù ne parlò. Hay una parábola que conocemos como la del buen samaritano, C'è la parabola che noi conosciamo come quella del buon samaritano, donde este hombre bueno le da 2 denarios al mesonero dove il buon samaritano dà 2 denari al locandiere y le dice, aquí tienes para cuidar de este hombre herido. e dice qui c'è per curare quest'uomo ferito, c'è abbastanza. Y si algo gastares de más, te lo pagaré cuando regrese. E se spenderai qualcosa in più, io te lo darò quando tornerò. 1 denario era lo que se pagaba por un día de trabajo, Il denaro è il prezzo di paga per un giorno di lavoro. lo que significa que Dios le dio a su iglesia para 2 días de trabajo. E allora questo significa che diede alla sua chiesa il Signore 2 giorni di lavoro. O sea, 2000 años para que cuidemos de la gente. E cioè a dire 2000 anni affinché potessimo noi aver cura della gente. Han pasado ya 2000 años, E questi 2000 anni sono passati già. ya hemos entrado al tercer día, al tercer milenio, E ora siamo al terzo millennio, il terzo giorno, desde que estas cosas fueron anunciadas. da che queste cose furono annunciate. Por eso, y aunque no podamos saber el día y la hora en que el Señor nos va a llevar, Quindi anche se non possiamo conoscere né il giorno né l'ora in cui il Signore tornerà, podemos, sin embargo, afirmar que ya estamos en la hora final, possiamo tuttavia affermare che già siamo nell'epoca finale, o en lo que Jesús mismo llamó principio de dolores. o quello che Gesù stesso definì il principio dei dolori. En Mateo 24:7, hermanos, In Matteo 24,7 dice la palabra del Señor: dice la parola del Signore: se levantará nación contra nación y reino contra reino, y habrá pestes y hambres y terremotos en diferentes lugares. Versículo 8, y todo esto será principio de dolores. si solleverà popolo contro popolo e regno contro regno, vi saranno carestie e terremoti in vari luoghi, ma tutto questo è solo l'inizio dei dolori. Amén. Hermanos, esta palabra Questa parola, fratelli, y los actuales acontecimientos mundiales que estamos viendo e le cose che stanno succedendo nel mondo nos permiten entender que el acontecimiento de nuestro encuentro con el Señor en las nubes ci permettono di capire che l'incontro tra noi e il Signore nelle nuvole está muy próximo, hermanos. è vicino. Una vez más, nadie puede saber el día exacto, Lo ripeto ancora, nessuno può sapere il giorno esatto, pero hay señales que el Señor nos dejó, ma ci sono segnali che il Signore ci ha lasciato, y especialmente una que fue dada a la iglesia, e specialmente uno che fu dato alla Chiesa, la apostasía, l'apostasia, de la que habló el apóstol Pablo, quella di cui ha parlato l'Apostolo Paolo. que ya se están cumpliendo. E questa già si sta adempiendo.
Como les contaba, cuando hace unos 15 años atrás comenzamos a investigar sobre esto, Come vi dicevo poco fa, quando 15 anni fa abbiamo iniziato a investigare su questo argomento, nosotros nos atrevimos a decir más o menos en qué año pensábamos que todas estas cosas iban a suceder. noi ci siamo azzardati a dire più o meno il periodo in cui tutte queste cose, il tempo in cui queste cose sarebbero accadute. Y yo tomé el riesgo de decir E io ho que preso il rischio di dire aproximadamente en 2021 iban a comenzar todas estas cosas. dice, approssimativamente nel 2021 potrebbero iniziare tutte queste cose, Como la cuenta regresiva, digamos así. come il countdown. Como cuando el árbitro de fútbol agrega minutos extras al partido. È come quando si arriva in una partita ai minuti di recupero. Y como les comenté, algunos hermanos se preocuparon, se asustaron con esto. E come vi dicevo prima, alcuni fratelli si preoccuparono e si restarono impauriti. Pero cuando llegó la pandemia del COVID en 2020, Però quando è arrivata la pandemia del Covid nel 2020, 19-20, algunos de esos hermanos se comunicaron con este servidor para recordar lo que habíamos hablado. alcuni di loro si sono messi in contatto con me per ricordarmi un poco di questi argomenti di cui avevamo discusso. Yo creo firmemente, hermanos, que fue en el año 2020 Io credo firmemente, fratelli, che nell'anno 2020 que la cuenta regresiva empezó para nosotros che il countdown è iniziato y que todas estas señales que encontramos aquí en Mateo 24 e che tutti questi segnali che incontriamo qui in Matteo 24 y en parte de Mateo 25 también e in parte di Matteo 25 son las que estamos viendo ahora mismo cumplirse una tras otra. sono quelli che noi stiamo vedendo adempiersi uno dietro l'altro. Todas estas señales que les voy a mencionar ahora Tutti questi segnali che vi menzionerò fra poco son indicadores de que la venida del Señor, la segunda venida del Señor, se aproxima. sono indicatori che la seconda venuta del Signore si avvicina. Pero para que el Señor pueda regresar, Ma affinché il Signore possa ritornare, la dispensación de la gracia se tiene que terminar primero. la dispensazione della grazia deve prima terminare. Nosotros creemos que la iglesia se tiene que ir primero Noi crediamo che la Chiesa deve andare via prima para que el Señor pueda tratar con la humanidad en los años de la gran tribulación. affinché il Signore possa trattare con l'umanità durante gli anni della grande tribolazione, Al final de la cual Él va a volver. alla fine dei quali Lui tornerà ancora. Esto es muy importante entenderlo, hermanos. Questo è importante capire questa cosa. Hay muchos que mezclan el levantamiento de la iglesia con la segunda venida de Jesús. Ci sono molti che confondono il rapimento della Chiesa con la seconda venuta del Signore, Pero son eventos separados, ma sono eventi separati, como ahora vamos a ver. come ora andremo a guardare. Vamos, hermanos, a ir al versículo 29 de este capítulo, Andiamo al versetto 29 dello stesso capitolo, donde el Señor nos da algunas señales de su segunda venida. dove il Signore ci dà alcuni segnali della sua seconda venuta. Dice Mateo 24, 29, e inmediatamente después de la tribulación de aquellos días, el sol se oscurecerá y la luna no dará su resplandor, y las estrellas caerán del cielo, y las potencias de los cielos serán conmovidas. E subito dopo la tribolazione di quei giorni il sole si oscurerà, la luna non darà più la sua luce, gli astri cadranno dal cielo, le potenze dei cieli saranno sconvolte. Versículo 30. Entonces aparecerá la señal del Hijo del Hombre en el cielo, y entonces lamentarán todas las tribus de la tierra, y verán al Hijo del Hombre viniendo sobre las nubes del cielo con poder y gran gloria. Il 30, allora comparirà nel cielo il segno del figlio dell'uomo, e allora si batteranno il petto tutte le tribù della terra, e vedranno il figlio dell'uomo venire sopra le nubi del cielo con gran potenza e gloria.
Y enviará sus ángeles con gran voz de trompeta y juntarán a sus escogidos de los cuatro vientos desde un extremo del cielo hasta el otro. Egli manderà i suoi angeli con una grande tromba e raduneranno tutti i suoi eletti dai quattro venti, da un estremo all'altro dei cieli. Son varias señales que encontramos aquí, Sono vari segni che incontriamo, pero todas ellas son dirigidas a Israel, no a la iglesia. ma tutti questi segni sono diretti a Israele, non alla Chiesa. Recuerde esto, hermano, Mateo 24 es un mensaje para Israel. Ricordate questo, Matteo 24 è un messaggio per Israele. Jesús no le predicó a la iglesia, Non stava parlando alla Chiesa Gesù, porque ese trabajo se lo había delegado al apóstol Pedro. perché questo lavoro l'aveva delegato all'Apostolo Pietro. Jesús aquí está hablando de su segunda venida, Gesù in questa parte stava parlando della sua seconda venuta, no del levantamiento de la iglesia. non del rapimento della Chiesa. Él estaba hablando del rescate de Israel, Lui stava parlando del riscatto di Israele, que va a suceder al final de la gran tribulación. che succederà alla fine della grande tribolazione. Y como acabamos de leer en el verso 31, E come abbiamo appena letto nel versetto 31, Él dice que su pueblo será juntado por los ángeles. dice che il suo popolo sarà radunato dai suoi angeli. El pueblo de Israel va a ser recogido por ángeles Il popolo di Israele sarà raccolto da angeli, aquí en la tierra, qui nella terra, en un lugar específico, in un luogo particolare, specifico, que es la ciudad de Jerusalén. che è Gerusalemme. Por eso sabemos que el Señor no le está hablando a la iglesia, E per questo noi sappiamo che non si sta riferendo alla Chiesa, porque la iglesia no será recogida por los ángeles, perché la Chiesa non sarà raccolta dagli angeli, sino que Jesús la levantará. ma Gesù stesso la rialzerà. Por favor, vaya conmigo a primera a los tesalonicenses, Andiamo a leggere nella prima Tessalonicesi, el capítulo 4 de esta epístola. capitolo 4. Dice así el versículo 16. Dice così, versetto 16. 16. Primera a los tesalonicenses 4:16, porque el Señor mismo con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios descenderá del cielo y los muertos en Cristo resucitarán primero. Perché il Signore stesso, con un potente comando, con voce di arcangelo e con la tromba di Dio discenderà dal cielo, e quelli che sono morti in Cristo risusciteranno per primi. Versículo 17, luego nosotros los que vivimos, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire y así estaremos siempre con el Señor. Il 17, poi noi viventi che saremo rimasti, saremo rapiti assieme a loro sulle nuvole per incontrare il Signore nell'aria e così saremo sempre col Signore. Gloria a Dios. Amén. Amén. Por eso, hermanos, son dos eventos diferentes. E allora, fratelli, sono due eventi diversi. El rescate de Israel ocurre en la tierra. Il riscatto di Israele avverrà nella terra Y es llevado a cabo por ángeles del Señor. e sarà condotto dagli angeli del Signore. Pero el levantamiento de la iglesia va a ser en las nubes del aire. Ma invece il rapimento della Chiesa avverrà fra le nuvole, nell'aria. Y dice Pablo que el Señor mismo nos va a levantar. E il Signore stesso, è detto, ci rialzerà. También Apocalipsis 3:10 In Apocalisse 3:10 nos habla de este momento. ci parla di questo momento. Es muy conocido, dice, por cuanto has guardado la palabra de mi paciencia, yo también te guardaré de la hora de la prueba que ha de venir sobre el mundo entero para probar a los que moran sobre la tierra. Poiché hai custodito la parola della mia costanza, anch'io ti custodirò dall'ora della prova che verrà su tutto il mondo per mettere alla prova coloro che abitano sulla terra. La expresión moradores de la tierra L'espressione coloro che abitano sulla terra, la expresión mundo también,
E anche la parola mondo, en todo Apocalipsis, in tutto il libro dell'Apocalisse, se refiere a la gente que no pertenece a la iglesia. si riferisce alla gente che non fa parte della Chiesa. Cuando habla de la hora de la prueba, o sea, de la gran tribulación, Quando parla dell'ora della prova, cioè della grande tribolazione, está diciendo entonces que no es para la iglesia, sta dicendo allora che non è per la Chiesa, está diciendo que es para todos los demás que no pertenecen a la iglesia. ma per tutti coloro che non appartengono alla Chiesa. Así que, hermanos, la iglesia se irá antes de la gran tribulación. E allora, fratelli, concludiamo che la Chiesa sarà rapita prima della grande tribolazione. E Israel y el mundo entero tendrán que sufrir 7 largos años de tribulación. Mentre Israele e tutto il mondo dovranno soffrire 7 intensi anni di tribolazione. Y es, hermanos, durante ese tiempo de gran tribulación E sarà durante questi tempi di grande tribolazione que habrá 7 señales que se van a cumplir. che ci saranno 7 segnali che si dovranno adempiere. La primera de estas señales, hermanos, Il primo di questi segnali, dijo el Señor, serán guerras, pestes, hambres y terremotos. dice il Signore, saranno guerre, pestilenze, fame e terremoti. Ya leímos en Mateo 24:7, Già l'abbiamo letto in 24:7 di Matteo, donde el Señor menciona estas 4 cosas. dove il Signore menziona queste 4 cose. Y en el siguiente versículo, el 8, dice que esto será principio de dolores. Ma nell'8 viene detto che questo è solo l'inizio dei dolori. Hermanos, todos nosotros vemos noticias, ¿verdad? Tutti noi seguiamo un poco le notizie che stanno accadendo Y es evidente que estas cosas ya comenzaron. ed è evidente che già queste cose sono iniziate. El COVID fue solamente la primera de varias pestes que van a venir. Il Covid è stato solo il primo di varie pestilenze che devono venire. Estas guerras en Ucrania, en Gaza, con Israel, Queste guerre in Ucraina e in Gaza son apenas el comienzo de varias guerras más que van a llegar. è solo l'inizio di varie altre guerre che devono accadere. Por ejemplo, en el Océano Pacífico entre China y Japón, Ad esempio nel Pacifico tra Cina e Giappone, entre China y Taiwán, Cina e Taiwan, etcétera, hermanos. eccetera. Es un hecho también que el hambre se está multiplicando, È un fatto anche che la fame nel mondo si sta moltiplicando, los terremotos cada vez son más frecuentes y más fuertes. e i terremoti sono sempre più frequenti e più forti. Es decir, ya estamos viendo esta primera señal comenzar a cumplirse, hermanos. E allora significa che noi già stiamo vedendo questi primi segnali adempiersi. El Señor también dejó otra señal que es maldad multiplicada y amor enfriándose. Il Signore lasciò anche altri segnali che sono la malvagità in aumento, mentre l'amore diventa freddo, tiepido. En Mateo 24:12 dice que por haberse multiplicado la maldad, el amor de muchos se enfriará. Il 12 dice perché l'iniquità sarà moltiplicata, l'amore di molti si raffredderà. Consecuentemente, hermanos, Di conseguenza, el miedo, el escepticismo, la indiferencia, la paura, lo scetticismo, l'indifferenza, la paranoia, la ansiedad, paranoia, ansia, la violencia dentro y fuera de la casa, violenza dentro e fuori della casa. todo esto, hermanos, va a aumentar exponencialmente en los próximos años. Tutto questo aumenterà di molto nei prossimi anni. Y ya estamos viendo ese aumento, hermanos. E già noi lo vediamo con i nostri occhi. Desde el año 2020 a la fecha, Dall'anno 2020 ad oggi, los índices de violencia, de violaciones, de divorcios, etcétera, se han disparado en todo el mundo. gli indici di violenza, di separazioni, divorzi sono aumentati in tutto il mondo.
No vamos a dar muchos más detalles sobre eso porque creo que todos aquí estamos informados, ¿verdad? Non è necessario parlarne ancora perché credo che tutti abbiamo potuto verificare questa cosa. También, hermanos, el Señor habló de un avance de la ciencia como nunca antes había habido. Il Signore parlò anche di un avanzamento della scienza come mai prima. Por ejemplo, en Daniel capítulo 12, versículo 4, Per esempio in Daniele 12,4 le dice el Señor a Daniel, Daniel, cierra las palabras y sella el libro hasta el tiempo del fin. Muchos correrán de aquí para allá y la ciencia se aumentará. Daniele, tieni nascoste queste parole, sigilla il libro fino al tempo della fine. Molti andranno avanti e indietro e la conoscenza aumenterà. Hermanos, todos somos testigos de las cosas increíbles que el hombre está haciendo ahora mismo por medio de la ciencia. Fratelli, tutti sappiamo delle cose incredibili che l'uomo sta facendo per mezzo della scienza e La della conoscenza. inteligencia artificial, por ejemplo. Ad esempio l'intelligenza artificiale. Y muchas de las cosas que ahora estamos viendo salir a la luz, E molte delle cose che ora noi stiamo vedendo, en realidad, hermanos, ya habían sido inventadas hace varios años. veramente erano già state inventate da vari anni, Nomás las tenían escondidas para el momento oportuno. erano solo nascoste per il momento giusto. ¿Se puede usted imaginar qué nos estarán inventando ahora mismo y que iremos a ver dentro de algunos años? Potete immaginare allora quello che in questo momento stanno inventando e che vedremo solo fra qualche anno? Hermanos, hace 100 y pocos años Fratelli, in 100 e pochi anni no existía ni siquiera el automóvil, hermanos. non esisteva nemmeno l'automobile, Mucho menos los aviones, ancor meno gli aerei, mucho menos las computadoras y los teléfonos celulares. e non parliamo dei computer e dei cellulari. Pero la Biblia dice que la ciencia se va a aumentar mucho en estos días. Ma la Bibbia dice che negli ultimi tempi la scienza aumenterà molto. Y también dice algo, que muchos correrán de aquí para allá. E dice anche la Bibbia che molti correranno da qua a là. No sé cuántos sabían, hermanos, que el número de viajeros, Non so quanti di voi sanno che il numero dei viaggiatori, especialmente viajeros aéreos, viajeros por avión, e soprattutto passeggeri aerei, crece exponencialmente año tras año. cresce esponenzialmente anno dopo anno. Ahí se cumple la palabra de que muchos corren de un lado a otro. E là si adempie la parola che molti corrono da una parte all'altra. Y aún dentro de las ciudades y de los países la gente cada vez viaja más, hermanos. E anche all'interno delle stesse città, della stessa nazione, la gente viaggia molto. Todo esto lo vio Daniel hace más de 2500 años. Tutto questo Daniele già lo vide 2500 anni fa. Y es una señal de la segunda venida del Señor. E sono segni della seconda venuta del Signore. El Señor también anunció que habría el impulso de un gobierno mundial. Il Signore parlò anche di un'azione di un governo mondiale. Como sabemos, la Organización de Naciones Unidas Noi conosciamo l'ONU, fue creada con ese propósito. che è stato creato proprio con questo proposito. Ella está preparada para un gobierno mundial único. Loro già sono pronti per un governo mondiale unico. Llamativamente, la ONU no tiene un presidente todavía. L'ONU non ha ancora un presidente. Scusa, fratello, quale paese? Todavía no tienen un presidente. L'ONU? Ujú. L'ONU quindi ancora attualmente non ha un presidente. Tiene un secretario general, C'ha solo un segretario generale, que dicho sea de paso es portugués, oren por nosotros. che è portoghese, pregate per noi. ¿Por qué no tienen un presidente sino un secretario? Perché non hanno un presidente ma solo un segretario? ¿Por qué tienen un mástil vacío, sin bandera? Perché hanno un'asta vuota senza una bandiera.
¿Por qué tienen una oficina en Nueva York que está vacía? Perché hanno un ufficio che è ancora vuoto là in New York, Porque están a la espera de un presidente mundial perché stanno aspettando il presidente mondiale. y van a colocar su bandera en ese mástil vacío. E in quel giorno metteranno la bandiera là su quell'albero, su quell'asta. Dice Daniel 11:36, Dice Daniele 11:36. y el rey hará su voluntad y se ensoberbecerá y se engrandecerá sobre todo Dios, y contra el Dios de los dioses hablará maravillas y prosperará hasta que sea consumada la ira, porque lo determinado se cumplirá. Daniel 11:36. Il re agirà come vuole, si innalzerà, si magnificherà al di sopra di ogni dio e proferirà cose sorprendenti contro il Dio degli dei. Prospererà finché l'indignazione sia completata, perché ciò che è decretato si compirà. Y el versículo 37, del Dios de sus padres no hará caso, ni del amor de las mujeres será homosexual, ni respetará a Dios alguno, porque sobre todo se engrandecerá. Egli non avrà riguardo al Dio dei suoi padri, né al desiderio delle donne, cioè sarà un omosessuale. Non avrà riguardo ad alcun Dio, perché si magnificherà al di sopra di tutti. Aleluya. La palabra de Dios se está cumpliendo, hermanos. Fratelli, la parola si sta compiendo. Un gobierno único ya está en camino. Un governo unico già è in cammino. Y un gobierno único va a necesitar de una moneda única E un governo unico avrà bisogno di una moneta unica y de un único mercado. e di un mercato unico. De esto también habló Juan en Apocalipsis 13. Di questo parlò anche Giovanni in Apocalisse 13. Apocalipsis 13:16 dice que hacía que a todos, pequeños y grandes, ricos y pobres, libres y esclavos, se les pusiese una marca en la mano derecha o en la frente. Versetto 16, allora faceva sì che a tutti, piccoli e grandi, ricchi e poveri, liberi e servi, fosse posto un marchio sulla loro mano destra o sulla loro fronte. Hermanos, esa marca es una forma de pago. Questo marchio è un mezzo di pagamento. Por eso dice el versículo 17, y que ninguno pudiese comprar ni vender, sino el que tuviese la marca o el nombre de la bestia o el número de su nombre. Perché dice al versetto 17 che nessuno potesse comprare o vendere se non che aveva il marchio, il nome della bestia o il numero del suo nome. Claramente, hermanos, aquí está hablando de algo tecnológico. Fratelli, è chiaro che qua sta parlando di qualcosa di tecnologico. Y todos estamos informados del surgimiento de las monedas digitales, de las monedas virtuales. Tutti sappiamo che ora ci sono monete virtuali e digitali. Por ahí es que viene, hermanos, el gobierno del anticristo. E di là verrà il governo dell'anticristo. Quizá no va a ser el Bitcoin, Forse non sarà il Bitcoin, pero todo está relacionado. però c'è una relazione in tutto questo. Un gobierno mundial, hermanos, Un governo mondiale, fratelli, también va a necesitar de una religión mundial. avrà bisogno di una religione mondiale. Y esa es precisamente la quinta señal que el Señor dejó de su venida. E questo è il quinto segno che il Signore lasciò per annunciare il suo ritorno. Hermanos, ustedes que están ahí en Italia lo saben muy bien, Voi che state in Italia lo sapete bene, porque el Estado Vaticano y su líder, el Papa, perché lo Stato Vaticano, i suoi leader e il Papa ya tienen décadas trabajando denodadamente para unificar las religiones del mundo. già sono decenni che stanno lavorando per unificare le religioni nel mondo. Tienen que unir las religiones para poder entregarles sus seguidores al anticristo. Devono unire le religioni affinché possano dare i propri seguaci all'anticristo. Esto también lo vio Juan en Apocalipsis 13. Questo Giovanni lo dice in Apocalisse 13. El versículo 7 dice, y se le permitió
al anticristo, hacer guerra contra los santos y vencerlos. También se le dio autoridad sobre toda tribu, pueblo, lengua y nación. Versetto 7. Fu dato all'anticristo di far guerra ai santi e di vincerli, e le fu dato autorità sopra ogni tribù, lingua e nazione. En otra conferencia les voy a explicar quiénes son esos santos, hermanos, E in un'altra conferenza parleremo di chi sono questi santi, porque no es la iglesia, ¿ok? perché non stiamo parlando della Chiesa che già non c'è. Y el versículo 8 dice que la adoraron todos los moradores de la tierra cuyos nombres no estaban escritos en el libro de la vida del Cordero que fue inmolado desde el principio del mundo. E cosa dice il versetto 8? L'adoreranno tutti gli abitanti della terra, i cui nomi non sono scritti nel libro della vita dell'agnello che è stato ucciso fin dalla fondazione del mondo. O sea, toda esta multitud de gente, hermanos, va a ser muy religiosa, muy espiritual. Allora significa che tutta questa moltitudine sarà molto religiosa, molto spirituale, Pero es gente cuyo nombre no está en el libro de la vida. però attenzione, gente il cui nome non sta nel libro della vita. Toda esa gente va a ser envuelta en una única religión Tutta questa gente sarà immessa in una religione unica y el Dios de ellos será el anticristo durante la gran tribulación. e il loro Dio sarà l'anticristo durante la grande tribolazione. Hermanos, esto ya está preparado. Fratelli, questo già è pronto. Yo le invito a que usted busque en Google Vi invito a cercare in Google y ponga religión abrámica. e mettete la religione abramitica. O si quiere, ponga casa de la religión abrámica. Oppure potete mettere casa della religione abramitica. Esta es la religión que el Vaticano está impulsando. Questa è la religione che il Vaticano sta spingendo, La nueva religión mundial. la nuova religione mondiale. Tiene tres patas, tiene tres bases, C'ha tre basi, porque Abraham es el padre de tres religiones. perché Abramo è il padre di ben tre religioni La attuali, religión judía, dei giudei, la religión cristiana dei cristiani y la religión islámica. e degli islamici. Y si sumamos a los creyentes de las tres religiones, E se noi sommiamo i credenti di queste tre religioni, vamos a tener más de la mitad de la población mundial sumada ahí. raggiungiamo più della metà della popolazione mondiale. Pero les dejo eso como tarea para que lo investiguen, hermanos. Però vi lascio questo come un esercizio da investigare. Lo cierto es que una religión única está mucho más cerca de lo que la mayoría imagina. Quello che è certo è che la religione unica è molto più vicina di quanto la maggioranza creda. Incluso ya tienen templos construidos y listos para ser inaugurados en varios países del mundo. Sapete che ci sono già vari templi pronti ad essere inaugurati in varie nazioni del mondo. La sexta señal antes del fin Il sesto segno prima della fine es otra señal que ya estamos viendo, hermanos. è un segno che noi stiamo già vedendo. Es la apostasía global. È l'apostasia globale. Es el alejamiento de la fe bíblica, de la fe verdadera. Cioè è l'allontanamento dalla fede biblica. Hermanos, no se trata de que el anticristo va a traer una apostasía. Fratelli, non si tratta che l'anticristo porterà l'apostasia, l'allontanamento. El anticristo se hará presente en medio de una gran apostasía. L'anticristo verrà in mezzo a una grande apostasia. O sea, cuando él se manifieste, la apostasía ya estará activa. Cioè, quando lui verrà, l'apostasia sarà già presente, attiva. Por eso ahora encontramos tantos predicadores hablando de dinero, hablando de prosperidad. Perciò oggi noi troviamo tanti predicatori che parlano di soldi, di prosperità, Hablando de encontrar la verdad dentro de uno mismo.
dice tu devi trovare la verità in te stesso. y no en la palabra de Dios. E non si menziona invece la parola di Dio. Pero el apóstol Pablo en su segunda epístola a los tesalonicenses, Ma l'Apostolo Paolo, nella sua seconda lettera ai Tessalonicesi, capítulo 2, versículo 3, capitolo 2, versetto 3, dice, nadie os engañe en ninguna manera, porque no vendrá el anticristo sin que antes venga la apostasía y se manifieste el hombre de pecado, el hijo de perdición. nessuno vi inganni in ogni maniera, perché l'apostasia non verrà se prima non sarà manifestato l'uomo del peccato, El hijo de perdición. il figlio della perdizione. Entonces, hermanos, estamos viviendo ahora mismo ese tiempo. Allora, fratelli, stiamo vivendo ora stesso questi tempi. El pecado se ha instalado, hermanos, aún dentro de las iglesias. Il peccato è entrato addirittura all'interno della Chiesa. Vemos cómo sacerdotes y pastores casan personas homosexuales. Vediamo che vengono sposati omosessuali. Vemos incluso pastores y ministros que son homosexuales y lo reconocen abiertamente. Vediamo anche pastori e ministri che si dichiarano omosessuali. Dios tenga misericordia, hermanos. Dio abbia misericordia di loro. La séptima y última señal antes del fin Il settimo e ultimo segnale es la de falsos profetas y falsos cristos. è quella dei falsi profeti e falsi cristi. Regresando a Mateo 24, mis hermanos. Tornando a Matteo 24, En el versículo 11 Jesús dice lo siguiente. nel versetto 11. Y muchos falsos profetas se levantarán y engañarán a muchos. Sorgeranno molti falsi profeti, ne sedurranno molti. Y más adelante, en el versículo 24, lo repite. E nel versetto 24 viene ripetuto. Dice, porque se levantarán falsos cristos y falsos profetas y harán grandes señales y prodigios, de tal manera que engañarán, si fuere posible, aún a los escogidos. Il versetto 24, perché sorgeranno i falsi cristi e falsi profeti e faranno grandi segni e miracoli, tanto da sedurre, se fosse possibile, anche gli eletti. ¿Qué es un falso Cristo? Cos'è un falso Cristo? Pues evidentemente alguien que se hace pasar por Cristo, ¿verdad? Evidentemente qualcuno che si spaccia come Cristo, Pero también es uno que predica falsedades sobre Jesús. ma è anche uno che predica falsità su Gesù. Y también es uno que predica en el nombre de Jesús, pero con engaño. È anche uno che predica nel nome di Gesù, ma ingannando. Todos estos, hermanos, falsos cristos y falsos profetas han llenado el mundo actualmente. Questi falsi cristi e falsi profeti hanno riempito il mondo. Se cree que hay más de 5.000 hombres reclamando ser Jesús en alguna parte del mundo actualmente. Si stima che ci sono 5.000 persone attualmente nel mondo che dichiarano di essere Gesù. Nunca antes se había visto algo así, hermanos. Mai si era assistito a una cosa del genere. Sin embargo, hermanos, además de estas 7 señales, Tuttavia, fratelli, al di là di queste 7 segnali, el Señor se refirió a algo que ya estamos viendo il Signore si riferì a qualcosa che noi stiamo già vedendo y que podemos llamar la señal más clara de que Él viene por su iglesia. e che possiamo definire il segno più evidente che Lui sta per tornare per la Chiesa. Y por lo tanto la señal más clara de que estamos en el principio de dolores. E allora il segno più chiaro che siamo al principio dei dolori Nos referimos a la octava señal è l'ottavo segnale que el Señor menciona en Mateo 24, 32 al 35. che il Signore menziona in Matteo 24, dal 32 al 35. Dice allí, hermanos, de la higuera aprended la parábola. Cuando ya su rama está tierna y brotan las hojas, sabéis que el verano está cerca.
Ora imparate dal fico questa similitudine, quando ormai i suoi rami si inteneriscono e le foglie germogliano, sapete che l'estate è vicina. Diga, el verano está cerca. È detto che l'estate è vicina. Versículo 33. Así también vosotros, cuando veáis todas estas cosas, conoced que está cerca a las puertas. E 33 dice così anche voi, quando vedrete tutte queste cose, sappiate che egli è vicino, anzi alle porte. De cierto os digo que no pasará esta generación hasta que todo esto acontezca. In verità vi dico che questa generazione non passerà finché tutte queste cose non siano avvenute. El cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. Il cielo e la terra passeranno, ma le mie parole non passeranno. Hermanos, de la higuera debemos aprender la parábola. Dal fico dobbiamo apprendere la parabola. Cuando las hojas de la higuera brotan, Quando germogliano le foglie del fico, significa que el verano se acerca. significa che l'estate è vicina. ¿Qué es la parábola de la higuera? Che significa la parabola del fico? Es el resurgimiento de Israel. È Renacimiento. restaurazione di Israele. Israel es comparado con la higuera en toda la Biblia. Israele in tutta la Bibbia è paragonato al fico. De hecho, la higuera es el símbolo nacional de Israel hasta la actualidad. Di fatto oggi il fico è il simbolo nazionale di Israele. Esta nación, hermanos, Questa nazione, fratelli, que ha pasado por un largo invierno social y político, che ha attraversato un ampio inverno sociale e politico, 25 siglos de invierno, 25 secoli di inverno, ha entrado ya en su primavera. è entrato nella primavera. ¿Cuándo? Quando? En 1948. Nel 1948. Ese año Inglaterra impulsó, financió el traslado de 150.000 judíos. In quell'anno l'Inghilterra ha stimolato e ha finanziato il trasferimento di 150.000 israeliti nella terra promessa, nella loro Desde Europa y desde otros lugares del mundo. dall'Europa e di altre nazioni del mondo. Fueron trasladados a Palestina Furono trasferiti in Palestina y allí fue fundado el Estado moderno de Israel. e là è stato fondato il moderno Stato di Israele. Actualmente Israel cuenta con 9.300.000 habitantes aproximadamente. Attualmente Israele conta 9.300.000 abitanti Y la palabra dice en el versículo 33 que acabamos de leer, e la parola dice nel versetto 33 che abbiamo letto que cuando veamos todas estas cosas suceder, debíamos saber que está cerca a las puertas nuestro Señor Jesucristo. e quando noi vediamo tutte queste cose accadere dobbiamo sapere che Egli è vicino, anzi alle porte, Que después de la primavera, e dopo la primavera que es el resurgimiento de Israel, e la risurrezione di Israele llegará el verano, hermanos. arriverà l'estate. Y el verano es la segunda venida de Cristo. E l'estate è la seconda venuta di Cristo. Y cuando Cristo venga, terminará con el gobierno humano, E quando Cristo viene, terminerà il governo degli uomini, acabará con la falsa religión en el mundo terminerà la falsa religione nel mondo y también acabará con la persecución en contra de los judíos. e terminerà anche la persecuzione contro i giudei. Ahora yo quiero que usted mire de nuevo el versículo 34, por favor, Guardiamo di nuovo il versetto 34, per favore. porque allí el Señor promete que no pasará esta generación hasta que todo esto acontezca. Perché lì è detto che questa generazione non passerà finché queste cose non siano accadute. Repasemos por un momento, hermanos, las primeras 7 señales del fin. Passiamo per un momento i primi 7 segni della fine.
guerras, pestes, hambres y terremotos, guerra, pestilenze, fame e terremoti, maldad en aumento, la amor malvagità in enfriándose, aumento, l'amore raffreddandosi, avance de la ciencia, l'avanzamento della scienza, un gobierno mundial, un unico governo mondiale, una religión única, una religione unica, apostasía global, l'apostasia globale, falsos profetas y falsos cristos. falsi profeti e falsi cristi. Hermanos, todo esto ya se está cumpliendo. Really, tutto questo si sta compiendo. Y el verso 34 dice que la generación que ha visto la aparición de estas señales E il versetto 34 dice che quella generazione che ha visto l'adempimento di questi segni y especialmente el surgimiento de la octava señal, e in modo particolare l'ottavo segnale será la generación que verá a Jesús regresar. sarà la generazione che vedrà Gesù ritornare. La misma generación que vio a Israel resurgir, renacer, La stessa generazione che ha visto Israele risorgere será la que vea a Jesús regresar. sarà quella che vedrà Gesù ritornare. Ahora la clave está en entender qué significa generación. Ora la chiave è capire che significa generazione. Según la Biblia, hermanos, una generación Secondo la Bibbia, fratelli, una generazione es un periodo de 70 a 80 años. è un periodo di 70-80 anni, Dice el Salmo 90, versículo 10, perché è scritto nel Salmo 90, verso 10, que los días de nuestra edad o de nuestra generación son 70 años y en los más robustos 80. e i giorni della nostra vita, della nostra generazione sono 70 anni, per i più forti 80. Fue con base en este versículo, Salmo 90, 10, Allora, con base in questo versetto del Salmo 90, verso 10, que hace 15 años atrás yo me atreví a mencionar el año 2021 e 15 anni fa io mi sono azzardato a citare l'anno 21, 2021, como el año del principio de los dolores. come l'anno del principio dei dolori. Y el Señor me sorprendió porque llegó 10 meses antes del 2021. E il Signore mi ha sorpreso perché è arrivato 10 mesi prima del 21. Lo que comenzó a suceder en marzo del 2020, precisamente ahí en Italia, E quello che è iniziato a succedere nel marzo del 2020, ma proprio in Italia, y luego se extendió por toda Europa y América, e poi per tutto il resto dell'Europa e dell'America, y llegó prácticamente a todos los rincones del mundo, è arrivato a tutti gli angoli del mondo. fue algo, hermanos, que ni siquiera con la peste de la gripe española se había visto Non si era visto nemmeno con la peste spagnola, 100 años antes. 100 anni prima. Nunca el mundo se había detenido casi por completo como se detuvo en 2020. Mai il mondo si era fermato praticamente per intero come è successo nel 2020. Y yo creo, hermanos, que esta es la generación que va a ver a Jesús regresar. Io credo che questa è la generazione che vedrà Gesù ritornare. Si nosotros tomamos 1948 como el comienzo de la primavera, Se noi identifichiamo il 1948 come l'inizio della primavera y le ponemos como generación robusta 80 años, e aggiungiamo una generazione robusta di 80 anni, bueno, yo investigué que actualmente en Mónaco la expectativa de vida es de 87 años. io ho visto che ad esempio a Monaco oggi l'aspettativa di vita è 87 anni. Mónaco es el país con más expectativa de vida en todo el mundo. Monaco è il paese con più aspettativa di vita al mondo. Si le sumamos 80 a 1948, Se sommiamo 80 a 1948, no se ponga nervioso, non vi mettete nervosi, nos da el año 2028. da 2028. Ese debería ser el año en que Jesús
regresase o Questo regrese. potrebbe essere l'anno in cui Gesù potrebbe tornare. Pero si le ponemos 87 va a dar 2035. Se mettiamo 87 anni, arriviamo al 2035. Usted recuerde que a eso le tenemos que restar los 7 años de la gran tribulación, E a questi anni poi noi dobbiamo togliere i 7 della grande tribolazione, porque el Señor solo va a regresar al final de la gran tribulación. perché il Signore ritornerà solo alla fine dei 7 anni della tribolazione. Entonces, si le restamos 7 a 2035, E allora se togliamo 7 al 2035, nos dice que la iglesia va a ser levantada como máximo en 2028. allora significa che la Chiesa potrebbe essere rialzata nel 2028, Como máximo, come massimo, o quizás bastante antes. o anche prima. Hermanos, estoy en la Biblia. Fratelli, sto citando passi della Bibbia. Sé que estamos haciendo cálculos numéricos. So che state facendo calcoli. Muchos no estarán de acuerdo en que estos cálculos se hagan, Molti non saranno d'accordo con i calcoli, pero si Jesús no hubiese querido que hiciéramos cálculos, ma se Gesù non avesse voluto che noi facessimo calcoli, no hubiese dado números tan específicos como los que dio. non avrebbe dato numeri così specifici come quelli che invece ha dato. A Daniel incluso le habló de números como 1230 días. ¿Se acuerdan, hermanos? A Daniele parlò di 1230 giorni, vi ricordate? Que representaban 1230 años, por ejemplo. Che rappresentavano 1230 anni. Bueno, quiero concluir, hermanos, porque el tiempo ya se ha extendido mucho. Voglio concludere, fratelli. El Señor nos dice en Mateo 25:13 lo siguiente. Il Signore ci dice in Matteo 25:13 quanto segue. Velad, pues, porque no sabéis el día ni la hora en que el Hijo del Hombre ha de venir. Vegliate dunque, perché non sapete né il giorno né l'ora in cui il Figlio dell'uomo verrà. Recuerden que ese fue un mensaje para Israel. Ricordate che questo fu un messaggio per Israele. Y Él les está diciendo que no saben cuándo Él va a volver. E lui sta dicendo che loro non sanno quando tornerà. Pero nosotros, la iglesia del Señor, Ma noi siamo la Chiesa, que tenemos el Espíritu Santo, che abbiamo lo Spirito Santo, que tenemos el Evangelio que Israel no tiene, che abbiamo l'Evangelo che Israele non ha. con toda claridad podemos ver, hermanos, que ya han comenzado los dolores. Con tutta chiarezza possiamo vedere che i dolori sono già iniziati. El tiempo de angustia, hermanos, ya está comenzando. Il tempo di angoscia già sta cominciando. Que la hora de la prueba que ha de venir sobre todos los moradores de la tierra ya está comenzando. E l'ora della prova che deve venire su tutti gli abitanti della terra sta cominciando. Tenemos que abrir nuestros ojos, hermanos, Dobbiamo aprire i nostri occhi y tenemos que ayudar a nuestra gente a que abra sus ojos. e dobbiamo aiutare la nostra gente ad aprire i propri occhi. Tenemos que predicar, hermanos, mensajes proféticos a la iglesia. Dobbiamo predicare messaggi profetici alla Chiesa. No podemos quedarnos solamente hablando de temas de la tierra. Non possiamo parlare solo di argomenti della terra. No podemos predicar solo sermones de cómo ser felices en el matrimonio, por ejemplo, Non possiamo parlare solo di come essere felici nel matrimonio o cómo tener éxito con nuestros hijos. o come avere buoni risultati con i nostri figli. Todo eso está muy bien y es necesario, hermanos, no me malinterpreten. Questo è bello ed è necessario, Pero la palabra del Señor nos dice que debemos poner nuestra mira en las cosas de arriba también. ma la parola del Signore ci esorta ad alzare il nostro sguardo verso l'alto, verso il cielo. Porque el Señor ya viene por su iglesia. Alguien diga amén. Perché il Signore viene per la sua Chiesa presto, qualcuno che può dire amen. Podría venir en cualquier momento, hermanos. Può venire in qualsiasi momento. Quizás podría tardar algunos años Chissà, potrebbe ritardare di qualche anno o solo algunos meses o solo di qualche mese o semanas. o settimane. O quizás podría venir esta misma noche, hermanos. ¿Cuántos lo creen? O potrebbe addirittura venire questa notte stessa. Quanti Por lo eso es
Importante que nos pongamos a cuentas con el Señor, È importante che noi possiamo stare in armonia con Dio que usted y yo nos presentemos ante el Señor, hermanos, e che noi ci possiamo presentare davanti al Signore que guiemos también a los nuestros a presentarse ante el Señor. e che invitiamo anche i nostri a presentarsi davanti al Signore. Que le enseñemos a nuestras familias y congregaciones a guardar la palabra de la paciencia, como dice Juan. E insegniamo alla nostra famiglia, alle congregazioni a conservare la parola della pazienza, Para come que el abbiamo Señor trovato, nos pueda guardar de la hora de la prueba que ha de venir sobre el mundo e entero. che il Signore ci possa guardare dall'ora della prova che deve venire sul mondo intero. ¿Cuántos en esta noche le dicen amén al Señor? Quanti possono dire amen questa sera? ¿Cuántos quieren estar preparados para el Quanti- levantamiento de la iglesia? Quanti vogliono essere pronti per il rapimento della Chiesa? Amando a Dios, Amando Dio, amando su palabra, amando la sua parola sirviéndole con todo el corazón. e vivendola con tutto il cuore. ¿Qué les parece si le pedimos esto al Señor en este momento, hermanos? Che ve ne sembra se ora ci rivolgiamo al Signore per chiedere questo? Yo quiero invitar a nuestro obispo Chipola para que sea él el que nos dirija con esa oración. Che il Vescovo Cipolla ci possa dirigere in questa preghiera. Vamos a orar pidiéndole al Señor que podamos estar despiertos, velando cuando Él venga por nosotros. Chiediamo, Signore, che possiamo essere svegli quando Lui verrà a prenderci. Obispo Chipola. Amen, pregando nel nome di Gesù.